scheletro di passerò allumina la luce sempre alle spalle la luce sta alle spalle ora ora informare questa soluzione ora facciamo un primo piano non spucate un giro io no? non vuoi che eri sfocato non vuoi che eri sfocato Così l'abbiamo illuminato e pulito E che so, io secondo me avrò una domenica Cazzo, direi pure lo scherzo dintro Guarda che bello Guarda che bello Tieni Perché se lo so